Nel buio del ventre giungono suoni che ancora non conosco. So che dall'oscurità di ciò che oggi ignoro potrei raggiungere, prima o poi, uno stato di maggior luminosità. Tamburella il mio cuore, ma non è ancora ora di avventurarmi per le strade del mondo. Tutto è dilatato. Ho quasi paura di ciò che mi circonda. Una bufera di calda neve si scatena dentro di me, fiocco a fiocco, cristallo su cristallo. Si appoggia tiepida sulle mie membra appena bozzate. So io o sono in un mondo magico? Grazie. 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 Goccia dopo goccia aumenta la consapevolezza dell'invito ad entrare nella luce verso un cammino aperto. L'energia del folletto della vita non tarda a svelarsi forte, vigorosa e travolgente. Lo decide la natura, la luna, i sentimenti di chi ci sta accanto Lo stabilisce la primavera con la sua generosità ciclica che accoglie il mio primo respiro Avrò la possibilità di correre sui prati, di passeggiare nei freschi boschi Di ammirare luoghi incantevoli, non ne vedo l'ora La primavera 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 La primavera